e benvenuti nel nostro canale Libri e Felici, oggi in compagnia di un racconto contenuto in Favole dell'ultimo minuto che si chiama Il cane che si morde la coda. C'era una volta un cane scodinzolante che aveva il vizio di mordersi la coda, scodinzolante pure lei, assecondando ciò che dice la parola stessa. Finché un giorno, chissà come, chissà perché, la coda smise del tutto di scodinzolare. E al cane, preso dallo sconforto, passò subito la voglia di morderla e la parola rischiò di perdere il suo bel significato. Sorpresa e stupefatta di non essere finalmente azzannata, la coda non credette ai propri peli e cominciò a scodinzolare per la felicità. E la parola, ancora più felice di non essere stata cancellata, se avesse potuto, avrebbe scodinzolato pure lei. Il cane, tornato a scodinzolare, accortosi della coda, scodinzolante più che mai, sfoderò un sorriso con tutti i denti, prese bene la mira e mordicchiò allegramente la sua bella coda spelacchiata, che questa volta non se ne lamentò. Se vi è piaciuto, cliccate mi piace e iscrivetevi al nostro canale. Ciao!